Prego. Presidente, deve parlare... Adoro il buio del mio sacco. Quando ero piccolo sognavo di fare il pipistrello. La prego, Presidente, pesca, la prego. Fosse permessa, ecco, vivrei nelle postiglie delle scope dell'ufficio del catastro di Atlanti. Presidente, la prego, deve deporre la corona. No, tanto non c'è nessuno, non c'è mai nessuno, nessuno mi nota. Quando ero piccolo a scuola ero così poco notato che i compagni mi appendevano i cappotti addosso. All'appello ero assegnato la voce altri. Da bambino era Babbo Natale che non credeva che io esistessi. Pensate che nella foto della mia patente io sono quello dietro. E se mi dovesse notare comunque si annoierebbero a morte. Presidente, la preghiamo, deve parlare in italiano. Forza, esca, esca. Va bene, vado a dettiare in italiano. Che succede? Dove me lo portate il sarcofago? Non lo so, non lo so, il sarcofago. Spostiamo di qualche metro. Esatto. Cosa faccio? Attacco. Comincia il discorso, Presidente, avanti. Aiuto. Cari italiani, la nobile trasmissione di valori condivisi che basa la forza della nostra Repubblica in questa giornata di festa civile, la sua più genuina rappresentazione. No, signora, no, non se ne vada, non stiamo lontani, la prego. Il piccolo piange, bene, è segno che sto migliorando. Perché di solito invece vengono cadendo in catalessa. Cadendo in catalessa. Non mi sembrava, io l'avevo detto. Vado avanti. Non, l'ha visto? Sì, ho visto. Ma vado avanti, vado avanti. Sì. Allora, dicevo che ha in questa giornata di festa civile la sua più genuina rappresentazione. I cedri non hanno retto. Forse dovrei sorridere di più. Anche dal dentista tengo sempre la labbra. Per curarmi le carie devono passare dal naso. Non siamo giusti, vada avanti. Vada avanti, Presidente, non siamo giusti. Sì, allora, nel rispetto degli equilibri istituzionali e delle regole democratiche costruite dai padri costituenti 70 anni or sono. Morì a piccione. Sì. Sì, accade quando dico equilibri istituzionali. Pensa, corazziere, che da quando sono arrivato al Quirinale i gatti tengono le cuffiette con la musica a palla per evitare di estinguersi. Abbiamo finito? No. La corona, Presidente. Sì, basta, ma la corona. No, che tristezza, che tristezza. Ma dopo l'anno scorso non l'avevamo presa di plastica? Sì, Presidente, è di plastica. Faccio passare anche la plastica. Sono talmente noioso che quando sono davanti allo specchio anche la mia immagine non fa quello che faccio io. Sapete com'è difficile farsi la barba col tuo te stesso che si distrae. Adesso vi saluto, io devo andare a preparare il discorso di fine anno, ho già una bozza, ve lo leggo. Presidente. È un po' da cari italiani, stop, io sto bene così, spero di voi, stop, sai che ce la facciamo, stop, se ci sono novità mi faccio vivo io. C'è qualche barocchissimo da rimanere, ma tanto mancherà ancora.